Nessuna risposta compatta, assordante il silenzio dei big della Lega Nord dopo il servizio scandalo di Report che rischia di travolgere Flavio Tosi. Solo domenica scorsa erano fianco a fianco a Verona in difesa dei secessionisti arrestati. Adesso in favore del sindaco Scaligero nessuna voce. Non parla il segretario nazionale Matteo Salvini, non parla Roberto Maroni, non parla neppure Giampaolo Gobbo, suo predecessore in Veneto. Silenzi più eloquenti di 1000 parole accompagnati da prese di posizioni pragmatiche e dalla sensazione che il re, se non è nudo, poco ci manca. A un anno esatto dal 13 aprile 2013, quando Flavio Tosi, allora potentissimo segretario veneto della Lega, fu costretto a lasciare la sede nazionale di Noventa a Padovana dopo aver firmato le espulsioni di 35 iscritti, nell'occhio del ciclone c'è lui, che parla e si difende attaccando la trasmissione e i suoi contenuti che Tosi definisce da macchina del fango. E come segretario parla quella base leghista lontana da Tosi che adesso dal partito pretende solo una cosa. L'auspicio è che si arrivi a fare chiarezza quanto prima. Ma nel fatto che è una puntata molto pesante per la Lega. Insomma, a me quello che interessa fondamentalmente è questo, è il mio partito e le battaglie che stiamo portando avanti. Preferisce il silenzio delle faccende interne il partito Non Parlo, il senatore Massimo Bitonci, che sfidò e perse contro Flavio Tosi nella corsa alla segreteria veneta. Nessun appoggio concreto neppure dal governatore Zaia. Ho chiesto che ci siano degli approfondimenti e delle verifiche fino in fondo se i fatti corrispondono alla realtà. Un direttore generale che avrebbe partecipato alle riunioni su degli appalti. E l'altro aspetto è quello della vicenda Veneto Sviluppo, di questa pratica e di eventuali persone coinvolte, che va chiarita fino in fondo. Dalla parte di Tosi, che rischia probabilmente anche la candidatura alle prossime elezioni europee, alcuni deputati, tra cui il veronese Matteo Bragantini e il veneziano Emanuele Prattaviera, che attaccano il forzista Alberto Giorgetti, che 24 ore fa aveva chiesto al prefetto di valutare il commissariamento del comune Scaligero per mafia. Parla di tempesta annunciata il trevigiano Bepi Covre, che in attesa di risposte dalla magistratura fa a Tosi un solo appunto. Se un errore l'ha fatto a circondarsi dai calabresi.